Swift Sport ha un certo stile di sportività che si traduce in dettagli importanti. Il posteriore con il carbon look e il doppio terminale di scarico a sottolineare la sportività del motore. Le minigonne laterali, di nuovo il carbon look, e all'anteriore la mascherina a nido d'ape, gli angoli, gli spigoli e i diedri evidenziati e uno spoiler inferiore che aumenta la deportanza togliendo aria dal sottoscocca. Andiamo poi alla sicurezza con i numerosissimi dispositivi di ausilio alla guida. Li possiamo vedere nel loro pannello di controllo. Si chiamano con questi nomi: attento frena, guida dritto e resta sveglio, perché di fatto realizzano esattamente queste funzioni. Grazie ad una telecamera e un sensore laser posizionati qui davanti allo specchietto retrovisore ed ad un sensore radar che si trova davanti al subito dietro il paraurti anteriore, la vettura arriva a frenare da sola quando necessario, a mantenere la corsia in modo automatico con movimenti automatici dello sterzo quando necessario di nuovo e a segnalare al guidatore eventuali momenti di stanchezza che si traducono in ondeggiamenti. Il pezzo forte però è sotto il cofano. Andiamo a vedere il 1004 booster jet da 140 cavalli e 230 Nm di coppia. Eccolo, sono quattro i cilindri della versione 1004, lo stesso motore in versione 1000 è disponibile sia su Swift che su altri modelli della gamma Suzuki. 230 Nm di coppia, dicevo, 140 i cavalli e solo meno di 1970 i chili della massa complessiva della vettura, che rendono l'insieme particolarmente reattivo ai comandi dell'acceleratore, dello sterzo e del freno. Una guida divertente.